l'anticipo del gas che consentirà di fronteggiare a prezzo calmierato l'emergenza energetica nel nostro Paese è diretto ai settori, nello specifico, del vetro, alle vetrerie di Murano, per esempio, è diretto al settore della ceramica, altra eccellenza del Made in Italy, e quindi a Sassuolo, ma anche, lo dico, al Veneto, è diretto al settore della carta, una terza eccellenza del Made in Italy che ci contraddistingue ovunque nel mondo, e quindi a Fabriano piuttosto che a Verona. I primi riferimenti sono a 3 produzioni d'eccellenza venete e forse non è un caso. È metà mattina quando il neo ministro alle imprese, il padovano Urso, motiva così da Palazzo Chigi, con accanto la premier Meloni, il via libera del governo al decreto aiuti quater nella parte in cui si dà l'ok a nuove estrazioni in mare tra le 9 e le 12 miglia. In Veneto questo significa solo una cosa: trivelle in Alto Adriatico. Un'ora dopo a Venezia il presidente Zaia tiene il punto, confermando nei fatti il suo no. Io penso che sia ragionevole che un governo che si ritrova a gestire una crisi energetica come questa le debba approvare tutte. Dopodiché ci saranno dei luoghi nei quali puoi perforare, in altri in cui puoi perforare di più, in altri dove non puoi perforare. Questo lo dirà la tecnica, lo diranno gli esperti. Il governo fa il suo lavoro e lo fa bene. Noi siamo qui, nel mio caso, anche a mantenere una posizione di coerenza. La coerenza è tutto nella vita. Parole pronunciate a margine di una conferenza stampa a Palazzo Balbi con il ministro della Cultura Sangiuliano, che si vota al massimo equilibrismo. Io ho votato le misure in Consiglio dei Ministri, quindi sono d'accordo con le misure che sono state votate, mi sembra abbastanza chiaro. Però io non mi iscriverei al partito del tutto bianco e del tutto nero, nel senso che secondo me le due esigenze si possono contemperare, possono essere armonizzate assolutamente. Sangiuliano, che proprio da Zaia riceve come dono una bandiera del Veneto, tutt'altro che un messaggio in bottiglia per l'autonomia. Molto più diretto la sera prima il ministro Calderoli, che sulle trivelle non ha dubbi. Condivido completamente quello che ha detto il governatore Zaia. Mentre nelle prossime ore è previsto un incontro Zaia-Urso, tra le contraddizioni ormai evidenti del centrodestra si insinua l'opposizione. Il presidente Zaia, che si è espresso contro questa norma, non è riuscito a ottenere da questo governo nemmeno una pausa riflessiva per guardare davvero a quelle che potrebbero essere le conseguenze. Mi sembra per il governo un esordio, come immaginavo, molto più difficile di quanto in molti prevedevano.